Oggi mi trovo in un paese bellissimo, un paese della montagna, un grande paese che si chiama Pesco San San Vesco Se lo so Questo è completamente Astemio all'acqua questo Ecco, questo si chiama Astemio e di cognome all'acqua Ecco che sta succedendo In una notte, cenita d'estate, non ha venuto nessuno 1, 2, 3, 4 Pesco San San Vesco, siete bellissimi Ultimo urlo Un altro urlo, che vittoria è il fenomeno 1, 2, 3, 4 Grazie